Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinotesse. Ho creato una nuova poesia dal titolo Rinnovamento Morale. Spero che dopo la spedirete su tutti i vostri contatti Whatsapp. Considerazioni sulla poesia. Ho creato questa poesia dal titolo Rinnovamento Morale perché ritengo che siamo nati per vivere una vita grandiosa e per il cui devo vivere sua stessa la potremo rendere armoniosa se appunto avremo un rinnovamento morale. Il rinnovamento morale perché si può avere studiando, acquisendo nuove conoscenze, crescendo e migliorando per donare appunto il meglio di noi e acquisire una speranza grandiosa per una buona riuscita per il futuro. Quindi il rinnovamento morale porta sempre a dare di più, a stare meglio e a vivere una vita schietta e sincera. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo Rinnovamento Morale. Siamo nati per vivere una vita maestosa e per quieto vivere la renderemo armoniosa. Siamo nati per studiare, per acquisire nuove conoscenze, per crescere e migliorare, per donare tante speranze. Rinnovamento morale porta a dare sempre il meglio perché solo così potremmo essere la via verso chi cerca un messaggio. Rinnovamento morale per il mondo affinché sia attento al messaggio saggio e vero che doni vero rinnovamento. Speditela a tutti i vostri contatti Whatsapp. Grazie.